Si scrive Palazzo Sebellin, ma si legge Casa Rossano, per far capire che il cuore del paese è lì, che questa è la nuova struttura per chi fa vivere l'associazionismo a Rossano Veneto. È stato inaugurato oggi il nuovo Palazzo Sebellin, dopo 7 anni di lavori, di restauro e di consolidamento, iniziati con l'amministrazione Martini. Un cerchio che si è chiuso oggi con l'abbraccio tra l'attuale sindaco Marco Zonta e la sua vice. Palazzo Sebellin apre dunque le sue porte alle associazioni di Rossano, che qui troveranno spazi e occasioni per sentirsi ancora più vicine ai cittadini. Proprio nel corso di uno degli ultimi sopralluoghi ci siamo resi conto di come questo palazzo dialoghi in modo assolutamente chiaro con la nuova piazza. La nuova piazza che nasce per diventare il fulcro di quelle che sono tutte le attività del nostro comune, rivolta soprattutto ai giovani, ai nostri ragazzi, ai nostri bambini. Diciamo che il rifacimento della copertura forse è stata la cosa più entusiasmante, però non di meno il ritrovamento dell'affresco ottocentesco nel salone passante del piano primo, per non parlare del tratto di veneziana che abbiamo trovato, del pavimento originario della veneziana che abbiamo trovato al piano terra. Oggi entrare dentro Casa Rossano, come è stata ribattezzata, ha emozionato tutti. Un lavoro incredibile che è durato tantissimi anni, perché è durato circa 7 anni, su cui abbiamo scommesso tutto, che è tutto interamente pagato, non abbiamo fatto mutui. Ogni associazione avrà la sua sede condivisa con altre associazioni. Insieme si va lontano. Sono emozionatissima, una delle rarissime volte forse, però è una giornata importante per Rossano e per i rossanesi. Andiamo avanti così, un passo alla volta per finire tutto quello che abbiamo iniziato.